Buongiorno a tutti, bentornati allo Scrigno del Calcio, la rubrica Sfogliando gli album. Eccolo qui, album 2021-2022, è l'ultima puntata degli album classici, perché poi vi porto un paio di chicche, tra cui l'album Score, famosissimo del 92-93, con il raccoglitore con le figurine, anche perché mi sta venendo un po' a noia questa rubrica. Probabilmente io non sono stato bravo a passare il messaggio di che cosa volevo fare con questa rubrica, soprattutto nelle ultime settimane. Gli unici commenti che sono arrivati erano tutti: questa è la stagione del ritorno alla vittoria dello scudetto dell'Inter, questa è la stagione del ritorno in Serie A del Genoa. Sì, lo sappiamo, però non era questo che io volevo, era l'analisi dell'album, di come era fatto l'album, di come erano fatte le figurine, non di che campionato fosse. Quindi sinceramente non è passato negli ultimi tempi il messaggio che volevo far passare, quindi questa rubrica con gli album si chiude, con gli album della Panini. Vi porto un paio di chicche e poi la chiudiamo qui. Adesso andiamo a vedere come è fatto dentro, arrivo. Ed eccolo qui, l'album, la copertina non mi piace per niente, tutto posticcio, tutto fatto artificialmente, questo tizio che esulta, figurine 22, pubblico finto. Non mi piace questa copertina. Solito inizio con le tre coppe della Lega. Andiamo a vedere la squadra che ha vinto lo scudetto, che è il Milan. Questo è l'anno del famoso scudetto di Pioli del Milan. Ecco qui le pagine, figurine devo dire molto particolari. Allora, c'è la scritta della squadra messa in verticale, cioè diciamo al contrario rispetto alla normale lettura. C'è lo scudetto, c'è la foto della squadra qui, e poi guardate, attenzione, le figurine, c'è ovviamente la foto dell'allenatore, la figurina dell'allenatore. Attenzione alle figurine, perché le figurine sono orizzontali e non verticali, contorno giallo, sembrano un po' quelle dell'88-89 o del 96-97, sembrano, sì, sono gialle, quindi sì, vedete, tonali qui. Attenzione, perché a sinistra c'è la classica figurina del calciatore e a destra il giocatore in movimento. Questa è una sorta di rivoluzione della Panini, che sceglie di fare qualcosa che in parte si era fatto in Inghilterra negli anni 70-80, quando c'erano i giocatori messi in posa, diciamo, non solo a mezzo busto. Qui ci sono le maglie, le tre maglie, prima, seconda e terza, e qui c'è lo stadio. E poi ci sono le varie statistiche dei giocatori, gli altri titolari in rosa che vediamo qui, piccoli. Eccoli, il povero Andrea Conti che ha detto addio al calcio, davvero sfortunato questo ragazzo. E dopo la Serie A, tanto sono tutte uguali le squadre. Allora, giocatore del mese, i giocatori premiati ogni mese, e allenatore del mese ogni anno, ogni mese il premio ad uno dei 20 allenatori della Serie A. Gli avatar della Serie A Team, onestamente soprassiederei immediatamente. Il calciomercato, vedete, invernale, l'ottima decisione della Sampdoria di riportare Giampaolo in panchina, il solito film del campionato con i momenti più importanti della stagione, l'omaggio finalmente all'Italia campione d'Europa. Se ne erano altamente fregati nell'edizione precedente, si rifanno un po' in quella successiva con i giocatori della nazionale di Mancini che aveva vinto gli europei. Qui altre figurine abbastanza inutili, e poi il calcio femminile, la Serie A femminile con tutte le squadre del campionato delle donne, eccolo qui, e la Serie B. Qui abbiamo Alessandria e Ascoli, le prime due
formazioni del campionato cadetto, scudetti grandi come quelli di Serie A, come era negli anni 80 e 90, gli anni 90 soprattutto, la foto della squadra, le maglie, e qui le figurine come quelle della Serie A, ma più piccole, più strette e più lunghe, le vedete? Simone Corazza, sosia di Edin Dzeko, eccolo qua. Passiamo alla Serie C. Sono andato troppo avanti, se si girassero le pagine sarebbe meglio. Eccolo qui, Serie C con il girone A. Anche qui, come nel passato album vi ho detto, niente foto della squadra, solo scudetti. Girone B e girone C. Questa è la Serie D con i soliti loghi, tutto piccolo piccolo piccolo. Se per sbaglio uno dovesse leggere qualcosa senza lente di ingrandimento, e finisce così l'album, poi con la possibilità come sempre di richiedere le figurine mancanti. Questo è l'album 2021-2022, l'ultimo che andiamo ad analizzare. Francamente, come vi ho detto, non ne vedo più il motivo, però invece vedo il motivo per andare a vedere alcune chicche, come vi ho detto poc'anzi, l'album Score, bellissimo, vi farò vedere quanto pesa, vi farò vedere che figurine c'erano, come erano fatte, e poi se trovo qualcos'altro ve lo porto. Grazie a tutti, ci vediamo domani con la partita, ciao a tutti.